cross perfetto di Vargas, ma il Palermo protesta per il pallone che Spinesi ha recuperato sulla linea di fondo campo. Pochi dubbi invece sul rigore concesso al Catania per la spinta di Barzaglia a Spinesi, che spiazza Fontana e realizza il suo secondo gol in campionato. Caserta, fischiatissimo ex. In due minuti il centrocampista passa dalla gioia alla disperazione. Prima riapre la gara con un gran sinistro, poi si fa espellere per questa entrata su Colucci. Il Palermo in 10 non molla, ma il Catania è trascinato da uno straordinario Martinez che al minuto 88 chiude la gara con una parabola alla Del Piero. Punizione artistica, la vittoria del Palermo. Gol liberatorio per l'attaccante di Nardò, a secco da 70 giorni. Il suo 99esimo centro da professionista vale la tranquillità definitiva per il Palermo. Alla 69esimo Jama prende la linea di fondo, cross cadente per Jorge Martinez e il Catania è in vantaggio. Questo il balletto celebrativo dell'attaccante uruguaiano, primo gol in campionato, vola oltre Balzaretti. Jorge Martinez, Catania, chi non ha dubbi, calcio di rigore dal dischetto è glaciale. Pepe Mascara, secondo centro in campionato per Mascara. Viaggianti a servire Pagliocco, attenzione, si fa vedere Morimoto, ancora Viaggianti, lo attacca Cassani, parte il cross, aggancia Morimoto, si gira, grande giocata, Morimoto mette dentro, colpo di testa e rete, Ledesma, Catania in vantaggio. Carboni, in profondità, sì. Attenzione Morimoto, posizione regolare, Morimoto, 2-0, 37esimo, Morimoto. Morimoto, Mascara, prova il tiro, Mascara! Incredibile! Incredibile! Mascara! Fammelo dire! Torna al gol! E torna al gol da centrocampo! Incredibile! Applausi anche da quelli del Palermo! Sa Mascara sulla corsia di sinistra, va a chiuderlo proprio Simplicio. Occhio a Viaggianti, buon aggancio Liberani su di lui, Viaggianti mette dentro Paolucci! Palermo 0, Catania 4. Miccoli col destro, il pallone dentro, il colpo di testa di Migliaccio per il gol dell'1-0. Palermo in vantaggio al quarto minuto, il gol di Migliaccio. Il numero su Bresciano, ancora Martinez dentro per Morimoto, in posizione regolare, Morimoto calcia col destro, Sirigu! E l'1-1 di Martinez, pareggio del Catania. 1-1 è il ballo dell'uruguaiano. Mascara, il cucchiaio a rete, Mascara! Pallone verticale per Miccoli, Miccoli davanti al portiere, Miccoli, il pallonetto, la porta vuota, Miccoli, rete, il Palermo accorcia le distanze e Miccoli segna il suo primo gol all'Inter. Isla dietro per Belardi. Invio difettoso, Mascara ci prova da lontanissimo, ancora Mascara, super gol come a Palermo. Liberani al volo, bene per Miccoli, Miccoli parte il tiro, rete, un gol capolavoro. Non ci ha pensato un attimo, stop e tiro sul secondo palo a giro, questo lo fanno veramente i grandi giocatori di istinto, lui è davvero un grandissimo istintivo in mezzo al campo ed è straordinario quello che ha pensato e realizzato. Chiudi, buono riferimento centrale, poi scarica per Itto, possibilità di cross, Itto, Mascara di testa, subito in gol in Catania, Mascara! Bellissima azione! Ha trafitto proprio tutto il centrocampo, rifiuti come aveva fatto già in diverse occasioni proprio in casa. Parte Miccoli, destro e rete, 2-0 Palermo, ha raddoppiato Miccoli su calcio di rigore al 28esimo del primo tempo. Miccoli raggiunge Cavani, 8 gol in campionato. Massimo, lasciamelo dire, vantaggio estremamente meritato fino adesso da parte del Palermo. Mascara! Un gol bellissimo di Mascara per il pareggio del Catania. Attenzione Miccoli, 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 Gerdan contro Miccoli! Miccoli! Si mette il gol nel vantaggio del Palermo! 4 saltatori dentro 5 perché arriva anche Mascara da dietro! Il Catania, proprio lui! Mascara! Fantastico gol, sono convinto che è stato un calcio d'angolo provato e riprovato in allenamento, perché ho visto il movimento di Mascara proprio andato
a cercare il posto dove Jama doveva mettere il pallone. Miccoli 2-0. Parte Mascara, Mascara, l'anima del Catania, 1-1 al 31esimo. E Miccoli punta Zambrotta, il destro, Fabrizio Miccoli, Palermo in vantaggio al quarto minuto della ripresa. Ciao Martinez, che giocata Martinez, 4-0 Catania, 4-0 Catania, chapeau per Martinez. Prova col sinistro ribattuto da Allegretti, non è finita, Balzaretti, Pastore, ancora Pastore, ancora Balzaretti in sovrapposizione, cross dentro Cavani, 2-1, si riapre tutto. Palla buona per Isco, insiste Isco, palla sul destro, trova Martinez, Martinez, 2-0 Catania, Martinez. Perfetta posizione di partenza, bravissimo l'assistente che ha lasciato giocare. Martinez perfetto per la freddezza sotto porta nel battere Mirante. Ancora per Cavani da parte di Michelizze. Cavani, Cavani, Muslera, gol di Cavani. Ha segnato il Palermo con Cavani. Ci ha messo la mano Muslera ma non ha potuto fermare il bolide di Edinson Cavani. Carboni per Del Vecchio. Avanti per Morimoto, la sponda, Martinez, avanti al portiere, rete, vantaggio del Catania sulla prima azione offensiva, il Catania passa grazie allo spunto di Martinez, 1-0 al 12esimo. Pallone buono per Miccoli, si gira rapidamente Miccoli, prova ad arrivare in zona tiro, si è liberato di Cambiasso, Miccoli palla dentro, pallone per Cavani, tiro, rete, Cavani. Scambiano Bellucci e Morimoto, il cross di Bellucci, palla in aria, la deviazione, il gol ancora di Martinez che viene sul primo palo a girare di testa, Catania in vantaggio. Che bel gol, che d'altro canto non mi meraviglia perché tanti non lo sanno, ma questo è fortissimo nel gioco di testa, fortissimo nel gioco aereo. Poi Felipe Melo che non sta benissimo, a Pastore, gli ruba il pallone, partito Cavani, arriva anche Simplicio, Cavani, Cavani, il tiro, rete, Cavani. Attenzione, a vuota lusso sulla pallone Martinez, vediamo se affonda o va verso la bandiera, il calcio d'angolo, affonda Martinez, affonda bene, Martinez, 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 rete, rete, un gol capolavoro, è impazzito il Cipari, 3-1 per il Catania. La partita di Martinez è da incorniciare, ha fatto gol a un minuto dalla fine, è partito in mezzo a due, ha dribblato con ancora lucidità, con ancora forza e con ancora più lucidità, ha battuto Giulio Cesar. Ancora Cassani al limite, Liverani, colpo sotto, Cavani, Cavani, gol pazzesco di Cavani, 3-2. Ma che palla che gli ha dato Liverani, ha chiesto l'1-2, lui si è inserito, gliel'ha messa proprio millimetrica.